Abbraccia tua figlia Oggi nel bosco Ellie ha scoperto un affascinante luogo storico Un cimitero degli animali Un posto in cui seppellire gli animali e commemorarli Sembra spaventoso ma non lo è È una cosa naturale Ma che morire è naturale La città utilizza questo luogo da generazioni La gente viene a tenerci come dei rituali Non è una storia attorno al fuoco Sono sugli alberi qui fuori Sono avvertimenti Le tribù li intagliarono prima di fuggire Temevano quel luogo C'è qualcosa in quei boschi Che risale a molto tempo fa Quei boschi appartengono a qualcos'altro Qualcosa che Il gatto era morto Riporta chi se n'è andato Giorgio So cosa pensi di fare Ma nessuno ritorna come prima Papino Luis Che sta succedendo? Abbraccia tua figlia Non avrei dovuto mostrarti quel posto Tua figlia non sarà l'unica a ritornare La barriera è stata abbattuta Abbiamo una seconda occasione A volte la morte è meglio La barriera è stata abbastanza La barriera è stata abbastanza La barriera è stata abbastanza